ecco l'ho da c***o faccio un po di addominali un poliziotto sdraiato e com'è faccio a frenare un po di meno se non parto, se non freno qui parto in... no non qui di su l'ho preso a destra? non l'ho preso bene... cosa? non dico che lo si spiazza... e aspetta aaaah Siamo, ci sei? Qua non siamo a canale Lado? Ho detto non li somiglia? Mi sembra che credevo di averlo riagganciato Ma non si può fare Ma io non l'ho visto l'altra volta Vado? Dov'è? Perché non lo ricordo diverso Mi sembra così Mi ha preso un po' l'altra vista il secondo Ci sono arrivato un po' troppo frenato però l'ho fatto da fermo Ah ho capito questi sono i gradoni che ha detto quello lì stamattina Ma noi stiamo facendo il complicato Bravissimo Nooo Ehi, l'hai chiusa, bravo E l'hai lisciato un pochino Ehi, l'hai chiusa Oh, bello un po' di fiaezza dai vado piano, vado piano piano oh vabbè ti troppo a vedere l'ultimo eccolo da cazzo eccolo da cazzo ma me l'hai messo in piedi sembrava un palco di cervo l'ho lasciato lì per giampiero io occhio! ti fermi qui Tonio come non è finito un po' di sali scendi ma niente di che niente di che niente di che niente di che non riesco mai a ma facciamo un'altra volta? no tutti i sbordati ogni mattina lo facciamo un'altra volta tutte le volte che lo rifacciamo un'altra volta sono caduto adesso adesso me ne vado non cazzo non cazzo non cazzo non cazzo non cazzo non cazzo